Benvenuti e Buon Natale! Ogni anno proviamo a metterci il cuore, ve l'abbiamo donato non solo Last Christmas come la canzone in sottofondo, ma da quando abbiamo cominciato a fare questo mestiere. Che prossimo anno tutta la vita si è agevolata, non solo la finanza. Vi auguriamo tutto il bene possibile, questo lo possiamo sicuramente certificare. Vi auguro di crescere ancora di più insieme a noi. Vi auguro un Natale conciliante. Vi auguriamo un anno sicuro non solo al lavoro. Vi auguro di aumentare il tuo fatturato e anche il tuo benessere interiore. Auguri di Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale!